Così? Ma davanti, davanti? No, è qua a girare. Ma a girare, dai. Ma così? Sì. Come vuoi? Allora, vai. È una stecca, andai. Aspetta, aspetta, aspetta. Aspetta, aspetta. La stella, la stella. Attenzione. Poi pubblichi pure l'altro video, là. Andai? Sì. Eh? Gira, gira per la stella. Quidi a Ariocchi? Gira per Biggaree. Vasanti daocratico! Cosa? Figatare. Abbruntare. Erochi. Genau, ve Jayocchi. Veoke per Chat. Vieni Secondo noi Quando esce? Quando esce? Se avrai bloccato il traffico Se avrai bloccato, io metto avanti, no? Dobbiamo bloccarlo un attimo quando esce Però non piace male l'agente Guarda l'agente Guarda l'agente Guarda l'agente Guarda l'agente Perdona Ma sono voi Ricchiamo Grazie a tutti.